Benvenuti nell'angolo di paradiso, dove gli animali non sono semplici animali, ma una vera famiglia. Dai, prendi una mela! Non ti avvicinare al forno, però! La Walt Disney Pictures presenta Mucca e la riscossa, con le nuove musiche del compositore della Sirenetta e la Bella e la Bestia. Ragazze, mi fate un cappuccino? Ma guardati c'è il bracco del West! Mi spiace, vogliono mettere all'asta angolo di paradiso. E alla Meda Slim! Un ultimo acquisto e tutto il dannato territorio sarà mio! Per fortuna... Ho trovato! Hanno un piano! Basta ciuffare alla Meda Slim e con la ricompensa salviamo la fattoria! Ma cos'è? Il reparto è surgelato? E tu dov'è che pensavi di andare? Fate l'arco agli eroi! Vuoi una spolverata? Fatti sotto! Sampai sbarra! La Walt Disney presenta Avamo la vita di città! Ma avrà preso lezioni da quel babbeo d'un bufalo? Ricco! Scusa! Le ragazze? Noi non mangiamo carne rossa! È una scelta di vita! E alla Meda Slim! Mi sa che queste mucche ce l'hanno con me! Fatti un giritto! In una storia di coraggio! Sono carne da brodo! Di solidarietà! Mucche a caccia di taglie! Ora le ho viste tutte! Sempre col vento in poppa! No, non sono rifatte! Smettila di guardare! Dalla Disney, mucca è la riscossa! Chi ce l'ha messo?